Eccoci qua, ben trovati, sesta puntata di Effetto Friuli Giovani, poco più della metà del nostro cammino, non abbiamo smarrito la retta via, anzi chissà se l'abbiamo smarrita su questo tema, non solamente in Italia, ci concentriamo soprattutto ovviamente sulla nostra realtà, ma in generale nel mondo, perché guarderemo a tutte le situazioni da questo punto di vista. Nessun mistero, parliamo di parità di genere, di quote rosa, un tema che è stato all'ordine del giorno proprio di recente, viste anche le votazioni in negativo per quanto riguarda le quote rosa proprio nell'Italicum, che è stato discusso e approvato in questi giorni, e cercheremo di capire non solamente nell'ambito della politica a che punto sono i diritti delle donne ed eventualmente cosa si può e cosa si deve fare per migliorare la situazione se questa necessità emerge. Noi questa sera in realtà volevamo effettuare una perfetta parità di genere con 2 ospiti maschili e 2 femminili, ma purtroppo deve esserci stato qualche problema con un ospite che attendevamo con piacere, quindi l'unica donna in rappresentanza sarà il consigliere regionale. Prima abbiamo discusso un po' sulla definizione, Barbara Zilli, intanto grazie per essere venuta a trovarci. Grazie a voi dell'invito. Però beata fra gli uomini, certo, perché contornata dai nostri prof, da Francesco Cioli, Antonio Babbo, Luca Martini, che saluto intanto. Buonasera. E ben ritrovati. Buonasera. È chiaro come la pensiamo, insomma, Telefriuli no, parità di genere, no scherzo, l'abbiamo messa in minoranza. Ovviamente la discussione è aperta come sempre anche a voi, ma parto proprio allora da Barbara Zilli. Quote rosa sì o quote rosa no? Quote rosa ni, nel senso che credo che sia un passaggio obbligato e sicuramente non indolore per la nostra società, quello di dover ricorrere alle quote rosa. È un termine veramente brutto, perdonatemi, perché sembra che le donne in questo senso siano viste come qualcosa di destinato all'estinzione, no? Come gli indiani nelle riserve, e francamente non mi piace. Però ritengo che ci sia molta strada da fare nel nostro ordinamento giuridico e nella nostra politica per poter ottenere, sì, che l'accesso alle donne nella politica, nelle istituzioni, sia effettivamente pari a quello degli uomini. Cambiare solamente il nome, perché spesso l'Italia viene un po' definita come il paese del politically correct, quindi ci si concentra molto poi sulle definizioni, tante discussioni, è giusto dire consigliere, sindaco, sindachessa, presidentessa, presidente, ma poi alla fine nel concreto magari ci sono ancora dei passi avanti da fare, quindi quote rosa brutta definizione, ma qualcosa che garantisca la partecipazione delle donne e che abbia comunque il meccanismo delle quote rosa è auspicabile. Sì, deve esserci un cambio culturale alla base di tutto questo, che effettivamente è difficile da realizzare nel nostro paese, a differenza dei paesi scandinavi dove abbiamo effettivamente un accesso alle istituzioni che è paritario, se non addirittura vi è un superamento da parte delle donne rispetto agli uomini. Ma perché? Perché lì c'è un welfare state che effettivamente qui in Italia non c'è. E quindi le donne che vogliono comunque essere anche madri, essere mogli, hanno delle difficoltà notevoli a conciliare tutti i loro impegni e le aspirazioni. Questo è il grosso gap che ci differenzia da altre realtà quali quelle del nord Europa. Lei che difficoltà ha riscontrato nella sua vita, se le ha riscontrate come donna in politica? Devo dire la verità, benché appartenga ad un partito che viene dal di fuori vista come un partito maschilista, non ho mai subito alcuna discriminazione finora. Sono mamma da poco, dall'anno scorso, e ho una grande fortuna, ho chi in famiglia mi dà una mano e alleva mio figlio. Questo è sicuramente fondamentale, l'aiuto dei familiari. Diversamente non è facile sicuramente poter conciliare le anime di una donna che è prima di tutto impegnata magari nel suo lavoro, che ha anche questa aspirazione politica e poi vuole conciliare anche i desideri di diventare madre, moglie e quant'altro. Non posso dire di aver subito delle discriminazioni in questi oltre 10 anni di attività politica, anzi mi sono sempre sentita al pari degli altri. Quindi. Noi parliamo di Italia, però volevo mostrarvi con l'aiuto della regia anche questa mappa che riguarda un po' la situazione in tutto il mondo per quanto riguarda quote rosa o meno, insomma sistemi che possono favorire la partecipazione delle donne all'interno del sistema politico, perché in realtà l'Italia nella media europea e mondiale non è messa così male, c'è un 28% più o meno di partecipazione, il 27% è la media europea e
non c'è questa grande differenza, diciamo, tra i paesi. Vedete tutti i paesi del mondo contrassegnati praticamente da diverse bandierine, da diversi puntini. I gialli è dove praticamente le quote sono stabilite per legge, i blu è dove invece decidono i partiti, ovvero all'interno dei partiti si decide autonomamente un meccanismo di partecipazione delle donne appunto alla vita politica. Per quanto riguarda invece i puntini rossi, questi rappresentano i paesi in cui non c'è alcun meccanismo di, diciamo, tutela o comunque che favorisca la partecipazione delle donne nel sistema elettorale, nel sistema politico. Paesi del nord che citiamo molto spesso, ad esempio, in realtà lì non c'è un sistema di quote rosa cosiddetto, e poi alla fine l'Italia non è messa così male. A me ha stupito un pochino questa cosa, non so al professor Cioli, anche se poi è un mal comune mezzo gaudio, perché 28% penso non possa essere una percentuale che ci rende molto felici. Sì, il problema, appunto, concordo con quanto diceva possiamo dire la signora Zilli, è quello che all'interno della società italiana, all'interno della politica italiana, lo Stato non dà le stesse sicurezze, le stesse garanzie rispetto agli stati, diciamo così, del nord Europa, dove le politiche per la famiglia sono molto più attente a tutelare le donne, a proporre appunto un supporto nella gestione familiare. Questo naturalmente comporta che una donna italiana, se vuole appunto coniugare il fatto di essere nel contempo madre e moglie e nel contempo anche attiva dal punto di vista politico, dal punto di vista professionale, trova delle difficoltà proprio dal punto di vista logistico, perché il tempo da dedicare alla famiglia è naturalmente molto elevato e quindi questo leva molto alla possibilità di realizzarsi professionalmente. In realtà le quote rosa però sono anche diciamo, una confessione di una non raggiunta maturità. Se c'è bisogno di appunto stabilire delle quote rosa proclamando la parità totale della donna, significa che in realtà questa parità totale non c'è e che quindi va in qualche modo tutelata anche dal punto di vista legale. Quindi è una confessione di ancora un ritardo in questo progresso, insomma, di parità di diritti, ma è anche, insomma, in qualche modo una concessione per dare la possibilità, ecco, che le cose vengano regolamentate. In Parlamento Cioli avrebbe votato no, in sostanza, per capire, se fosse stato... Ma a me sembra appunto una confessione di debolezza. Non certo, sorridete perché la farò più questa domanda. Vuol dire che l'Italia ha bisogno ancora di un passetto in più in questo progresso di consapevolezza di parità di diritti. E mi riferisco sempre a parità di diritti, non di uguaglianza perfetta, perché la donna e gli uomini sono due mondi differenti. È vero, dobbiamo discutere anche di questo, perché questa tanto declamata parità, insomma, può essere davvero su tutto. Qua parliamo di politica, ma parleremo poi in generale, perché si parla di parità di genere nella politica, poi invece non sappiamo fino a che punto la nostra società sia ancora maschilista, e poi questi discorsi si combinano notizie molto negative, insomma, omicidi, violenze, femminicidi che sono ogni giorno d'attualità, ecco, quindi è da mettere assieme anche tutto questo. Avremo poi anche un contributo che sarà molto esplicito in questo senso. Domanda secca anche a Zilli: ha votato sì o no? In Parlamento? Perché ha detto ni. Vabbè che il voto lì era segreto, però... Personalmente avrei votato no. Ok. Martini? Io credo che avrei votato per le quote rosa, però un po' turandomi il naso, no? Come si suol dire, proprio per i motivi che sono stati detti fino ad ora, cioè la sensazione che sia una strategia un po' forzata, che ci sia un ideale cui tendere, però in realtà questo obiettivo a cui bisogna tendere lo si deve raggiungere quotidianamente. Però questi sono processi, ahimè, che richiedono
decenni, cioè credo che siano cambiamenti della società che avvengano a livello quasi generazionale. Quello che a me un po' spaventa ultimamente, se pensiamo alla politica, è che ultimamente è come se ci fosse una sorta di politico ideale che garantisce in qualche modo la serietà. Vediamo ultimamente si è celebrato un Parlamento molto giovane, si è celebrato un governo molto giovane con una forte presenza femminile. Questo è sicuramente una ventata di freschezza che ci voleva. Però io mi aspetto un mondo ideale nel quale l'essere giovani non sia un valore in sé. L'essere donna o l'essere uomo non sia un valore in sé, il valore in sé arriva nel momento in cui si prendono determinati provvedimenti piuttosto che altri. Anzi, sembra quasi che insomma queste caratteristiche, gioventù, sesso, vengano sfruttate poi come operazioni di immagine. Ecco, non vorrei che ci fosse del marketing dietro. Ecco, ha questa sensazione che il professor Babbo? Condivido. Cioè siamo un paese maschilista ancora o no? 60 anni dopo circa il primo voto a suffragio universale. Per rispondere a ciò che i miei colleghi sono stati costretti a rispondere, ecco, io dico che non ho fatto il politico proprio per non arrivare a fare queste scelte. Io ho fatto l'educatore, invece ho scelto di diventare insegnante per facilitare un cambiamento nel mondo. È chiaro che nel momento in cui i politici discutono su questo vuol dire che di fatto la società non è ancora pronta a questo, se no non discuterebbero, la vita sarebbe già normalmente in quella direzione. Se invece siamo qua a parlarne vuol dire che evidentemente noi educatori ancora molto dobbiamo lavorare. Ecco. E sicuramente scopriremo poi nelle prossime parti della nostra trasmissione com'è la situazione tra i ragazzi, proprio tra di voi, se queste differenze si avvertono, se c'è del maschilismo ancora, tutte queste cose le voglio sapere da voi, a tra poco. Eccoci qua, ben trovati, si parla di differenze di genere, parità di genere, maschilismo o no. Barbara Zilli prima ci diceva di non aver riscontrato difficoltà all'interno del suo partito in particolare, poi in quanto donna, nonostante appunto la Lega abbia questa immagine anche per slogan del passato, diciamo, sicuramente più maschilista. In generale a livello sociale, ecco, la credibilità di una donna a che punto è in politica? Ma io credo che sia molto alta la credibilità delle donne in politica oggi. Credo che dimostrino, coloro le quali si sono messe in gioco, hanno scelto di intraprendere questo impegno, dimostrano di avere una sensibilità e una capacità di ascoltare e anche anticipare i problemi della gente superiore rispetto a tanti maschi. Mi spiace dirlo, però credo che noi abbiamo una marcia in più su tanti temi. Forse perché siamo più riflessive, viviamo più il quotidiano rispetto a tanti uomini che fanno altro, forse perché siamo abituati a pensare, a gestire tante cose assieme, non lo so, però è diffusa questa situazione anche tra le mie colleghe e anche tra i colleghi, devo dire, in Consiglio regionale. Faccio una domanda che esula un po' dalla politica in senso stretto. Tutto questo gran parade che si è fatto anche recentemente delle pubblicità, dell'immagine che trasmettono, della famiglia tradizionale, ecco, lei diceva prima, il welfare deve garantire alle donne la possibilità di svincolarsi anche da quelli che sono un po' gli impegni che le sono tradizionalmente attribuiti e assegnati, ma possono davvero delle pubblicità, o è giusto che alla fine l'immagine della famiglia sia quella in cui la donna ha in un certo modo questo ruolo e l'uomo ne ha un altro, appunto per le caratteristiche diverse che la donna può avere nei confronti del figlio, per esempio? Ma guardi, io credo che le pubblicità, adesso non mi viene in mente un esempio particolare, insomma la se a lei del viene... mulino bianco, nel senso che non è giusto riprodurre questo schema invece dove no. la donna è sempre lì che cucina, sta con i bambini, l'uomo invece arriva all'ultimo momento, fa colazione di corsa, va a lavorare, eccetera, eccetera. Vabbè, invece no, io credo che sia effettivamente uno spaccato di quello che è la nostra società, di quello che realmente siamo, in cui effettivamente le donne ancora sono preeminenti nella gestione familiare rispetto agli uomini. Poi non nego, anche nella mia vita personale e privata devo dire che mio marito fa molte cose che non mi aspettavo facesse, ma perché poi
si cresce assieme, le persone cambiano, si adeguano ed effettivamente quando uno manca c'è l'altro. Ma quello che volevo generale. sapere è se effettivamente esiste una differenza di base, diciamo, per esempio nel rapporto con i figli, eccetera. Quanto può fare il welfare? Perché il marito può aiutare, però una donna in carriera che veramente non c'è quasi mai, è fattibile? Cioè, a quel punto, se parliamo di parità totale, parliamo anche di una donna che veramente sta fuori tutto il giorno e i figli restano tutto il giorno con il papà. Faccio questo esempio. È auspicabile più che fattibile? O deve rimanere un po' una differenza? Ma io credo che è una domanda difficile, effettivamente, soprattutto da neomamma, è una domanda da neomamma che non è mai a casa, è una domanda ancora più difficile, però io conto molto sulle nonne. Devo dire che i genitori sono sicuramente idonei e capaci ad allevare i figli in modo assolutamente completo e ottimo, però ci sono delle competenze particolari e delle sensibilità particolari che, perdonatemi, appartengono solo alla madre. Questo non vuol dire che il papà non possa essere presente e gestire i figli in un modo ottimale, però c'è un legame che secondo me è indissolubile ed è particolare e spetta solo alla madre, al di là di chi poi cucina e rassetta casa. Sì, questo sì. Comunque questo si può fare, insomma si possono combinare le due cose, la carriera e riuscire a dare anche in famiglia questo contributo come donna. Ritengo di sì, ritengo di sì. E la famiglia così com'è va bene, c'è questa immagine che viene veicolata, insomma, che comunque risponde alla realtà e che comunque è abbastanza netta, definita. Rimarrà sempre così? È giusto che sia così? Ma non credo che rimarrà sempre così, perché cambia la società, cambiano le famiglie. Non mi ricordo chi disse che per capire una società una chiave di lettura può anche essere osservare la pubblicità che viene mandata in onda effettivamente in quel paese, perché dietro una pubblicità c'è tutto uno studio attento di marketing, capire cosa il pubblico vuole ascoltare, quali sono così gli elementi che magari lo affascinano di più. E c'è stata la polemica sulle famiglie tradizionali. Sì. È meglio una donna che stia a casa con i figli o una donna in carriera? Secondo me la società ideale è quella società che consente a una donna di fare la scelta liberamente, perché non credo che ci sia un demerito in sé nel voler curare la propria carriera. Non ci piove che ci siano sensibilità tali per cui certe cose l'uomo, il padre, non può supplire, no, nel ruolo della madre. È importante anche evitare che questo desiderio di parità non diventi annullamento delle differenze tra uomo e donna. Queste devono continuare a essere valorizzate, secondo me, perché sono queste differenze poi all'interno di un nucleo familiare o anche della società che consentono a ciascun genere di dare il meglio di sé, secondo me. Lo chiedo ai tre uomini, ma siete sinceri, insomma, fareste i mammi a tempo pieno? Assolutamente sì. Che bene! Non c'è dubbio, anzi, e penso che i miei bimbi e mia moglie possono confermare che la mia presenza, forse anche grazie al mio mestiere... dico, cioè la maternità, come la donna sta a casa, invece in quel caso sta a casa l'uomo e la donna continua ad andare a lavorare. Assolutamente sì, anche perché parlavamo della pubblicità del Mulino Bianco, ma occhio perché ultimamente i biscotti li fa Bandera. Tenete conto di questa cosa, quindi c'è già un'evoluzione, non v'è dubbio che un'evoluzione c'è. Io sono convinto che i maschi, loro futuri mariti, avranno una presenza a casa sicuramente più significativa, più pregnante rispetto ai papà, provate a pensare rispetto ai nonni, non v'è dubbio. Mio padre, un grandissimo lavoratore, una volta ha desiderato fare una sorpresa a mia madre, ha detto aspetta che gli faccio il caffè visto che lei sta poco bene, questo caffè non veniva su, come mai? Cosa aveva fatto? Aveva riempito tutto di caffè e sopra aveva messo l'acqua e non poteva venire fuori. Oggi se non altro per le leggi della fisica, ecco, diciamo, non è che... Oggi è impensabile per nessuno di questi ragazzi, sono sicuro che tutti sanno fare il caffè, tutti sanno dare un'occhiata a come ci si muove anche in casa. Io sono certo che la diversità di genere ci sarà lo stesso, ma molte cose ci rendono più vicini. La donna saprà uscire, saprà lavorare e lo ha dimostrato in 1000 occasioni, l'uomo saprà anche fermarsi a casa. Ne sono certo che
che tenderemo un po' a somigliare. Poi sento anche gli altri, però parlavamo di pubblicità e volevo mostrarvi questo video che secondo me fa riflettere in senso positivo o negativo, insomma ci sarà di cui parlare. È un video che è stato realizzato all'università canadese, mettendo a confronto, analizzando pubblicità. Si diceva le pubblicità cambiano anche a seconda dei paesi. Queste sono pubblicità più o meno internazionali, mondiali, in cui l'uomo, prima vediamo le pubblicità normali e poi le vediamo con l'uomo al posto della donna, quindi per capire che effetto farebbe vedere degli uomini in quegli atteggiamenti, in quelle posizioni o con quelle caratteristiche. Vediamo. Can't stand by myself. Hate to sleep alone. Surprises always help. So I take somebody home to find out how I feel. I feel like just a baby. Portrait of a lady. Poster of a girl. Je sais que tu n'aimes pas ta réalité. Je sais que tu n'aimes pas ta réalité. Tu sais que je n'aime pas ma réalité. Je sais que tu n'aimes pas ta réalité. Tu sais que je n'aime pas ma réalité. On ne peut pas fabriquer la vérité. Je sais que tu n'aimes pas ta réalité. Je sais que tu n'aimes pas ta réalité. Satisfy myself. Avoid beginners who long to shut my mouth. Ellie, walk with me in the summer. Ellie, walk with me. Ellie, walk with me in Portland. Ellie, walk with me. Ellie walks with me in my dreams, so strange and true. Can I walk with you in Portland? Walk next to you. Ecco, questo era il video che un po' estremizza, anche poi fa sorridere più che altro che per gli uomini che vengono scelti, insomma, infatti credo che insomma, sarebbe stato meglio farlo un po' più serio per vedere effettivamente l'effetto che faceva, nel senso che così ci fa sorridere. Mi viene da pensare che se fa sorridere anche una donna vuol dire che non ci scandalizziamo poi che il nostro, parlo anche per me, la nostra immagine, il nostro corpo siano usati in questo modo, cioè chi si è mai scandalizzata, parlo con le donne per esempio, di, non so, vedere delle pubblicità in cui effettivamente per la maggior parte la donna è utilizzata in questo modo. So se... Ma non bisogna scandalizzarsi al giorno d'oggi, perché penso che una persona sia libera e sceglie di usare il proprio corpo e la propria mente in un determinato modo. Sì, però più che altro la domanda è anche... a priori, cioè io parlo non tanto di chi si sottopone o di chi fa, io intendo il fatto che comunque si intenda sempre, per vendere un prodotto devo basarmi sulla donna. Sì, perché fa più scoop la donna, perché la donna in cui l'uomo sia visto come dominante, soprattutto per certi prodotti in cui si deve dare questa immagine di potere, perché la donna è sempre più potente, adesso... Ecco, adesso partiamo. No, penso che comunque, a prescindere anche proprio, parlando anche di aspetto fisico, comunque la donna colpisca molto di più rispetto a un uomo, abbia molto di più su tutti i punti di vista, anche poi quando vediamo le pubblicità, sì, ci rimaniamo un po' a bocca aperta, soprattutto noi donne quando guardiamo altre donne. Ovviamente un maschio cosa deve dire? Fa piacere, una volta che possono vedere guardano, non è che si tirano indietro, però comunque è abbastanza brutto, penso che al giorno d'oggi ci siano femmine che
abbiano bisogno di far vedere parti del loro corpo o comunque di pubblicizzare loro stesse per arrivare ad un obiettivo, ad un determinato punto. Penso che sbagliano loro o sbaglia chi comunque guardi anche determinate cose. Quindi tu dici è anche normale che venga veicolata questa immagine, tu ti stupisci di chi magari lo fa. Poi ovviamente c'è chi lo usa in modo negativo, quindi una donna anche non può fare molto, perché comunque viene strumentalizzato a priori e comunque con modi anche eccessivi, quello sì. Però penso che noi siamo capaci di intendere, di volere, anche di dire no, io ho un cervello, comunque io ho anche una dignità, quindi la riesco ad usare. Poi volevo anche dire un'altra cosa. Adesso, le pubblicità, sì, ci stanno, ma a noi alla fine non comandano gli uomini, è inutile dirlo. Cioè, a noi piace far credere ai nostri uomini che loro ci comandano. Noi diciamo sì, va bene, ok, ma alla fine chi ha l'ultima parola siamo noi. Tu dici in generale nel rapporto di coppia soprattutto? Sì, ovviamente. O anche all'interno di una dinamica di gruppo? Perché no, dinamica di gruppo penso che l'ultima parola ce l'abbia la maggioranza, penso, almeno nei miei gruppi. Poi comunque è un po' difficile giudicare a priori quando non si conosce un determinato gruppo o altro, però comunque almeno noi giovani, penso che scelga la maggioranza in un gruppo, non ci sia quella discriminazione, tu sei donna, stai zitta, oppure tu sei ragazza, cosa vuoi? Di solito si cerca di accontentare di più le ragazze, magari quando sono in maggioranza, o soprattutto per quello che so io, quando sono solo due ragazze in un gruppo, magari vogliamo andare qua, allora i maschi dopo un po' cedono come amici, ok, andiamo lì, ti accontentiamo. Chi è che ha detto bah? Pensaci un attimo, dopo la pubblicità lo articoli. Eccoci qua, ben trovati in nostra compagnia. Monica voleva intervenire. Allora, io comunque ho trovato il discorso che ha fatto ora un po' contraddittorio, perché prima dici che è giusto che una persona faccia quello che vuole, però allo stesso tempo dici che però non è giusto che lo faccia, quindi lo trovo un po' contraddittorio. Cioè, poi oltre a quello, a me in verità scandalizza molto il fatto... Ricordiamo cosa ci stiamo riferendo, solo prima si diceva ogni persona può mostrare il proprio corpo come il proprio vuole, corpo poi però pubblicità. diceva mi stupiscono le donne che usano il proprio corpo, la propria bellezza, la propria immagine per raggiungere certi obiettivi. Ecco. Sì, avevamo parlato inizialmente sul fatto che scandalizzi, che non scandalizzi e che scandalizzi l'immagine che dà la donna nella pubblicità. A me scandalizza molto, anche perché io vedo, avendo cuginette molto piccole, vedo loro che comunque si atteggiano come fanno nelle pubblicità. E io a vederla, una bambina di 8 anni che si atteggia come la pubblicità della Dolce & Gabbana, mi fa un po' pensare. E quindi a me non scandalizza molto e non è giusto che la donna venga usata per quello scopo, perché alla fine, come si diceva prima, la pubblicità dà quello che la società vuole. Quindi vuol dire che la nostra società prevede questo utilizzo della donna ed è molto sbagliato, perché la pubblicità di una lattina, perché deve farla una donna mezza nuda? Perché non può farlo vestita? Bella donna quanto vuoi, però perché non può farlo vestita? Venderebbe uguale, perché tanto non è che vendi la donna, vendi la lattina. E purtroppo si sbaglia su questo. Da donna devo dirti che non sono del tutto convinta però di quello che dici, cioè che venderebbe uguale. Boh, io non prendo una lattina in base alla pubblicità. Però sei donna. No, perché se io vedo la pubblicità di una lattina dove c'è un uomo bellissimo, fisicaccio, in mutande, non mi cambia niente. Se non mi piace la lattina, mi piace, la prendo o non la prendo. Cioè non vengo proprio condizionata da quello. O se fai i biscotti Banderas, non è che mi cambia tanto il fatto di prendere quei biscotti e non prenderli. Ti basi solo sulla qualità, pensi che insomma alla fine è solo la qualità del prodotto che sì, conta? boh, io almeno la vedo così, Questo io vedo la qualità, in crisi non però tanto anni di ricerche di mercato, cioè rispetto alla tua opinione però quello che dici anche tu è effettivamente, scusami che non riesco a vederla bene, quello che dici tu e che dicevi anche prima, mi dispiace vedere che la donna utilizza in questo modo, e se c'è questo utilizzo vuol dire che la società la pensa così. Sì, la pensa così. Quindi vuol dire che la maggior parte delle persone purtroppo non la pensa come te. E come si fa a cambiare questa situazione? Ma lì sta tutto nella mentalità, a parer mio, perché come la penso io può pensarla anche un'altra persona, come può pensare il contrario. E lì purtroppo sta nella mentalità e di come uno cresce. Perché ad esempio a me da piccola è stato spiegato perché viene fatto così, perché la pubblicità punta più su quello